non usciamo a cazzo dai dai fede dai fede dai pivò qui là dai bene anche il tiro, anche lo scarto corri Nicola di Ciccio i due, i due no bravo Luca va bene forte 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 e poi bravo atti in mezzo Mari bravo non ci ci va guarda la prossima corri go corri go bravo Luca bravo Luca bravo Luca dai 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 calma calma uno e'cruzzi dai eccoppo dai c'è un uno c'è c'è un po' bravo Lico vai dammi, dammi ancora insistiti insistisci e la prossima a Federico ce l'hai da solo il compagno, bravo dai Nico recupera sì Nico ancora dai dai muoviamoci, muoviamoci più vicino all'uomo eccolo ne ho due bravo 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 Riccardo sì Fede bravo Riccardo è l'in due bravo ho detto adesso venga che gioie che dovete regalare i palli Silo, Silo non far girare non lo far girare bravo Nico bravo Nicolò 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 di festa d'icona in angolo testa destra Silio Silio non balla No, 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 no. Marco! Vai Lu! Si vede forte, forte! A meglio no! Sul portiere no! Si è detto troppo corto, di Dio! Vai Lu, appoggi, appoggi! Bravo Riki! Giusto! Nooo! Doveva salutare! Vienice qui 5 a 1 del Fuzz al Basta. Grazie! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi!